Sentite questa roba Urlando contro il cielo e tutti i locatelli Monza su, non si avranno finché questo cuore no Creperà, di ruggine, di bocce, di oglie già Caro Luciano, quello che ti auguro io è di continuare ad essere così come sei e soprattutto di continuare ad avere un po' di leggerezza un po' come nella canzone, nel testo di leggere Luciano, volevo ringraziarti infinitamente per questo fiume di emozioni che ho provato in questi anni prima di considerarli un musicista sono sempre considerato prima un fan, perché sono un fan e in questo momento, grazie Luciano grazie per farci vivere queste emozioni che rimarranno stampate nella memoria di tutti quanti grazie per averci dato questa immenza opportunità grazie da me grazie a tutti